5, 4, 3, 2, 1, vai, ritarda destra 2 più, 80 sconnessi, in destra veloce, 80, ritarda in sinistra veloce, 80, accenno sinistro, 40, molta attenzione tornante destro, destra veloce, per subito tornante sinistro, 50, stai a sinistra in accenno destro, per sinistra 2 chiudi, sinistra 2 chiudi, 50, al cartello dosso in sinistra veloce, 30, al palo sinistra 2 più più, 50, sconnesso al palo sinistra veloce, 50, sfiora il muro per molta attenzione destra 2 meno chiude, 2 meno chiude, per subito sinistra 2 più apre, 100, sinistra 2 più pieni, per destra veloce, per ai cartelli destra veloce, molta attenzione, in sinistra 2 meno chiude, 2 meno chiude, chiude, 100, ai cartelli destra veloce, 80, a rail attenzione destra, 2 chiude, 2 chiude, 80 attenzione, sinistra veloce, 200 a vista, scicla in doppia con ingresso destro alla piantina, per sinistra 2 più, 50, sinistra 2 tieni, per ritarda molto destra, 2 più, per subito subito, sinistra 2 meno, subito 2 meno, per destra 2, per sinistra 2, per destra veloce, per sinistra veloce tieni, 100, alla casa a destra, 2 tieni, per sinistra 2 più, non tagliare, per destra 2 più tieni, per sinistra 2 tieni, per destra veloce, 50, molta attenzione, sinistra 2 chiude, molta attenzione, 2 chiude, 50 alla ringhiera, destra 2 chiude, chiude, 2 chiude, chiude, per destra veloce lunga, per sinistra 2 più tieni in due tempi, 50, attenzione, sinistra 2 meno chiude, per sinistra 2 meno, per subito destra 2, taglia, subito Arrail, tornante destro largo, tornante destro largo, per sinistra veloce, 80, attenzione, destra 2 più, tieni, per destra 2, per subito subito, tornante sinistro largo, alla fine chiude, largo alla fine chiude, per destra veloce, 80, Arrail attenzione, destra 2 meno chiude, 2 meno chiude, per sinistra veloce tieni lunga, alla fine chiude le gagie, alla fine chiude le gagie, per destra 2 più sfiorò che ora interno, per sinistra veloce tieni, 80, attenzione al muro destra, 2 chiude, 2 chiude, per al cartello sinistra 2 meno chiude, per destra 2, per sinistra 2 taglia, per destra 2 tieni, per molta attenzione rotoballa, per destra in sinistra invidio, ottimo, per destra 2 più tieni, per destra 2 più, per subito attenzione sinistra 2 inganna, inganna, 50 al cartello sinistra 2 tieni, per attenzione destra 2 meno gira, 2 meno gira, 50, Arrail ritarda a sinistra 2 più tieni, 80, molta attenzione tornante sinistro largo, destra 2 più, per destra 2 più, tieni lunga lunga, occhi ai salti, occhi ai salti, per sinistra veloce, per al giallo destra veloce, per destra veloce ancora, per molta attenzione, subito sinistra 2 chiude, subito 2 chiude, chiude, per destra 2, 30, sinistra 2 meno su ponte, 10, sinistra 2 meno, 50, ritarda sinistra 2, per destra 2 taglia, per destra 2 chiude, sposta, per destra 2 tieni, sposta, per accenno sinistro, subito tornante destro largo, non esagerare, tornante destro largo, sinistra 2 tieni, lunga lunga gira e alla fine chiude, lunga lunga gira e alla fine chiude, per destra 2 più tieni, 50, attenzione al palo, tornante sinistro largo, largo, 30, alla casa a destra 2 più, tieni, tieni, per destra 2 meno meno, esposta, salti, per sinistra 2 più, tieni, sfiora, occhio eh, per subito tornante destro, 80, accenno destro, per alla casa sinistra 2 meno, 30, sinistra 2 più, per subito destra 2 chiude, 2 chiude, 50, destra 2 tieni, per sinistra veloce, tieni, per destra veloce, per attenzione destra 2 più, tieni, per subito subito, tornante sinistro largo, 100, destra veloce, sporca, per sinistra veloce, sporca, subito attenzione, sinistra 2 meno, tieni, per subito tornante destro, 2 meno, tieni, subito tornante, destra veloce, tieni, per sinistra veloce al muro, per al giallo destra veloce, 50, attenzione ai cartelli rovesci, destra 2, per sinistra 2 tieni, 30, sinistra 2 meno chiude, 2 meno chiude, per attenzione al cartello destra 2 più, per attenzione addosso invidio, in destra 2 più lunga, destra 2 più lunga, 50, sinistra 2 più lunga lunga, tienila, per subito destra 2 chiude, per destra veloce, sfiora occhio al buco interno, per al palo sinistra 2 meno gira, 2 meno gira, 100, alla piantina addosso in sinistra veloce, per molta attenzione alla legna, sinistra 2 più, 2 più, 50, al cartello destra 2 chiude, 2 chiude, 50, attenzione alla catapecchia, occhio che salti, destra veloce, per molta attenzione addosso in sinistra, 2 più tieni, 100, accenno destro, per sinistra 2 tieni, per subito molta attenzione, vivio in sinistra, chicane, subito sinistra 2 più tieni, 2 più tieni, per destra 2 chiude, 50, al palo molta attenzione, sinistra 2 tieni, esposta, molta attenzione, tieni esposta, 50, ritarda, sinistra 2 chiude, per sinistra veloce, 100, sinistra veloce, 80, alla cata accenno destro, per attenzione subito sinistra, 2 meno tieni, 2 meno tieni, per destra 2 sfiora, 80, accenno destro, per attenzione a rai, tornante sinistro, 80, destra 2 tieni, per attenzione, destra 2 meno meno, chiude, sei lungo, chiude, sei lungo, per destra 2 meno tieni, per subito sinistra 2 meno meno, chiude, 2 meno meno, chiude, destra veloce, 100 vista, alla cassetta, attenzione, sinistra veloce, porca, ok.